Tune into English Tune into English Hello everybody, this is Fergal Kavanagh Benvenuti a Tune into English La spiegazione del linguaggio usato nelle canzoni E oggi abbiamo una speciale Irish irlandese Allora, guardiamo una canzone che uso durante mia presentazione Tune into Ireland Le studie delle culture irlandese attraverso la sua musica E questo si intitola Rattling Bog E ci fa ballare e muovere La canzone si intitola Rattling Bog La turbiera sferragliante In questo caso Rattling non vuol dire sferragliante Ma vuol dire bellissimo, divertente Anche la parola rare, rara, viene usata così Quindi la canzone Rarrow, the rattling bog The bog down in the valley O con i movimenti valley e bog torbiere Poi la canzone prosegue E' una canzone cumulativa Un po' come la vostra Fiera dell'Est di Angelo Abranduardi E quindi si accumula le cose che ci sono dentro questo torbiero Quindi ogni parola di questa canzone cumulativa ha suo movimento Ed è un ottimo esercizio a ricordare pure le sequenze degli aventi La canzone finisce con l'elenco completo E' a rash on a flea Ma provate a farlo velocemente Allora, com'è andato? Allora, la versione che uso io è dai Clancy Brothers Ed è considerata una canzone tradizionale irlandese Anche se le sue origini può essere tracciato a legale sulle canzoni Sintitolo The Tree and the Wood, l'aubero nel bosco Tune into English insieme a Speak Up We'll speak to you soon Ma vi lascio con una ragazza fantastica, Valentina Che è venuta a ballare un po' di musica irlandese al Tune into English Roadshow Tune into English